Con le cucciapaschia Ma le sacchia E? E? Da bene? Prendiamo la roba Dai, mi alza a te A te Vamo a sapere Addio Granada Come? Addio Granada Addio Granada Addio Granada Addio Granada Addio Granada Es una tarzuela Una tarzuela? Pero a tastar flamenco Ah si, vale, vale A te No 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.